Tutti ai posti di combattimento In attesa di istruzioni Forza nemica in vista Caccia in volo Inganchiamo al nemico Adicco Caccia in volo. In avvicinamento al bersaglio. In avvicinamento al bersaglio. Caccia distrutto. In avvicinamento al bersaglio. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Caccia distrutto. Caccia in bolo. Ingaggiamo il nemico. Caccia in bolo. Corazzata nemica affondata. Caccia in bolo. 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 In avvicinamento al bersaglio. Caccia in bolo. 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 Caccia in bolo.